Ah, ma chi mo' fa fame, mannaggia morta? Un sogno di pazzia, la libertà, che ha potuto per sempre un'utopia, che ha trascinato su e poi lo spattato giù, e ti domandi se, però, chissà, non ho fatto complicato, chi stucca, ma t'appassiona sempre, sempre più, e in fondo tu lo sai, ti porta sempre guai, l'amore per la libertà. Bravo guaglione, cari agli dèi, Masanier, la sapevi lunga, la storia tessuta di sogni, di morte, di pazzi, di illusi, d'eroi, che sta bella pazzia. Ma, chi me lo farà fare, poi, a me? Giusto perché siamo tutti pazzi. E a te, Tonì, chi te lo fa fare? Tonino la guarda. Me, i tiranni, mi fan schif. Ma in realtà, ai tiranni, in questo momento, non ci pensa per niente. Beh, ma tu stai mica pensando ai tiranni, dimmi la verità. Tu ci sei stato mai in un posto come questo? Mai.